Dottor Zagonel, siamo qui a Ceneda e parleremo di un personaggio davvero famoso, davvero importante per questo territorio, Lorenzo da Ponte. Chi era Lorenzo da Ponte? Allora, in realtà Lorenzo da Ponte non è nato come Lorenzo da Ponte, è nato come Emanuele Conegliano, era figlio di ebrei e qui siamo praticamente nel ghetto di Ceneda. Quindi praticamente qui siamo un po' al di fuori del ghetto, ma questa casa faceva parte del ghetto. E la famiglia di Lorenzo da Ponte, che situazione economica viveva? I Conegliano in realtà eh, avevano avuto nel passato delle figure notevoli da un punto di vista di personaggi, medici e così, però il papà di Lorenzo da Ponte, cioè Conegliano, era un povero, diciamo, artigiano e E questa vena artistica, questa vena da intellettuale, No, da chi l'ha presa? no, la vina, niente, lui praticamente avevano delle doti, aveva lui e anche i fratelli delle doti. Quando il padre rimase vedovo con 3 figli e dopo anni di vedovanza decise di risposarsi, ma nel ghetto ebraico probabilmente non c'erano ragazze e si convertì al cristianesimo e nel 1763 convertì al cristianesimo, si convertì al cristianesimo lui e i 3 figli e ad un figlio, il vescovo Lorenzo da Ponte, diede il proprio cognome e il proprio nome. Ecco, una cosa che pochi sanno, magari chi è fuori da questo territorio, è che Vittorio Veneto, Ceneda in Sì. particolare, ha una comunità ebraica molto molto importante. Ha una comunità ebraica molto importante che è stata chiamata nel 1580 dal vescovo di allora perché aveva bisogno diciamo, di prestiti e allora chiamò qua degli ebrei e qui quindi visse per qualche secolo una comunità ebraica che aveva un 60-70 componenti. Siamo nel cuore di Ceneda davanti alla statua del maestro Lorenzo da Ponte. Ecco, quando è stata realizzata questa statua? La statua è stata realizzata nel 1999 per merito del Lions Club di Vittorio Veneto. Vittorio non aveva un segno, un simbolo, una statua, un busto che ricordava il librettista di Mozart. Ecco, il Lions ha voluto donare alla città questa statua che è opera dello scultore Igni. Questo nel 1999, come c'è scritto nel piedestallo della statua, c'è Lorenzo da Ponte che riguarda la sua città di Ceneda, che guarda la piazza di Ceneda dove lui da giovane è vissuto.